È il momento dei puledri di 2 anni dal Savio, 10 femmine al via sulla distanza del miglio, lo schieramento 1 Dea GSO, 2 Divine Matley, 3 Dubai Step, 4 Depeche Club, 5 Delfina SL, 6 Diana Sigi, seconda linea 7 Death or Glory Fi, 8 Dellera, 9 Dimpia Nap SM, 10 Divina Indal. Andrea Vitaliano in Salchia Divina Indal in luogo di Rene Legati. Macchina intanto che accelera, vediamo la partenza con Depeche Club che cerca di respingere Delfina SL, veloce al suo esterno. Divine Matley segue in corda. Numero 1 Dea GSO. La squalifica invece per Dea GSO. E così sulla piegata Delfina si accoda in seconda posizione alle spalle di Depeche Club. Più indietro in terza Divine Matley cerca di riportare sotto il gruppo. Primo parziale in 14,9 da parte di Depeche Club, che continua a guidare l'alternativa principale a Delfina SL. 39 intanto il passaggio ai 400 e c'è la progressione dalle retrovie di Divina Indal. Divina Indal progredisce bene e raggiunge al comando Depeche Club dopo 600 metri in 48. Sul rallentamento ne ha approfittato Andrea Vitaliano per portare la sua allieva all'esterno. Ora cerca di ripiegare in seconda posizione perché Delfina SL esce all'esterno, mentre c'è l'errore anche di Dubai Step. 800 in 1-3-3, 15-3 davanti alle tribune. Ora Delfina SL si riporta nuovamente su Depeche Club, prova a rimanere a contatto Divina Indal, ma le due davanti vanno ora, sparano un parziale in 15,4. Divina Indal rimane un po' lì, chilometro che se ne va in 1,18,7 con Depeche Club in vantaggio. Delfina che rimane al sediolo della battistrada, più indietro Divina Indal. Poi Divine Matley, siamo a 400 dalla conclusione con Delfin SL che insiste all'attacco di Depeche Club che replica. Le due alle prese a 300 dalla conclusione, si isolano in avanti. Completamento della piegata con Delfina SL che insiste su Depeche Club che tenta ancora la difesa all'ingresso in retta d'arrivo. Parziale in 15,4, ultimi 100 di gara con Delfina SL che mette qualcosa davanti all'avversaria che nel finale deve cedere il passo a Delfina SL che vince con bella scioltezza. Secondo posto per Depeche Club, al terzo finisce Dimpia Nap SM. La vittoria dunque per Delfina SL, quello che non aveva raccolto al debutto per problemi proprio di carattere che l'hanno fatta scartare quando era al comando. Lo raccoglie invece oggi alla seconda uscita in carriera, convincendo molto e correndo davvero molto bene contro una Depeche Club che comunque ha venduto cara la pelle una volta al comando e finisce al secondo posto davanti alla debuttante Dimpia Nap SM. Successo per Delfina SL e Andrea Farolfi. Training di Walter Zanetti, la quota da favorito di 1,85 a quota fissa.